BATTO! No, accensione, quando ti hai messo la piazza, ci metti la mano su mano giù Ma subito, io non lascio guarda tanto No, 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 devi... Vedi per dire, poi delle volte la sommuca, delle volte non prende, delle volte si... Ora vedi? Mettici la mano... No, dai, dai Devi essere veloce Delle volte prende qua su... No, no, così, perché se non lo spingi È rimasto attaccato Scuoti, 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 scuoti Vai che arrivo, vai che arrivo! Vedi, tappa subito, tappa subito, tappa subito Ora, sniffa brutto, sniffa, sniffa di brutto BRAVO! IALAAA! Bravo, bravo, bravo Bravo, bravo ELABUNITA! ELABUNITA! ELABUNITA!